Favara merita gente onesta e con la faccia pulita, non politici di professione, ma cittadini che l'amministrino con lealtà, senso civico e rispetto delle regole, uomini e donne che mettano a servizio della propria città il proprio impegno, la voglia e il coraggio di fare. Favara merita di essere protetta, amata e valorizzata, merita di essere raccontata anche per l'altra faccia della medaglia, quella per cui vale ancora la pena cambiare la città piuttosto che cambiare città. Favara merita di resistere, esistere ed insistere, merita di meglio e per migliorare bisogna rinnovare, per questo ti chiedo di sostenermi con il tuo mondo. Grazie a tutti!